E' qui. Lo è sempre stato. Ho trovato l'esperimento che hai lasciato ad Aram. Sai, ho visto di meglio. Ma tu sapevi che un pozzo di Lazzaro non serve solo a salvare chi è alle soglie della morte. Ha molti altri scopi. In verità, un pozzo di Lazzaro può rendere la mente più malleabile. E ancora più suggestionabile. Hai un esercito molto fedele. Perché fargli il lavaggio del cervello? No. A volte non importa tanto l'esercito. A volte importa più avere il generale giusto al comando. Sarebbe un'offerta? No, grazie. Né tu, né il tuo prezioso Batman siete mai stati in grado di salvare Gotham? Finalmente ho risolto quel problema. Bruce. L'esposizione ripetuta al Pozzo di Lazzaro ha sconvolto totalmente la mente di mio padre. Io invece ho deciso di utilizzarla per liberare la mente di Bruce dal suo ridicolo giuramento. E tu sei proprio dove ti vogliamo. L'ultima prova di Bruce. Poi guideremo la nuova lega verso la gloria. Rivoluzionando il mondo. Sconfiggi questa imitazione. E riprenditi la città che è tua, di diritto. Bruce. Ti prego, non farlo. A presto. Oh. Grazie. No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! Bruce, torna da noi! Sei morta! Lei ha detto che sei morta, Barbara! No, è mentito! Io sono qui! No, non è vero! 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 Sono qui, Bruce! Non me ne vado, via! No, non è vero! Avanti, Bruce! Bruce, continua a lottare! Forza! Io non mi sono resa! Ora tocca a te! Barbara! ho la maschera, perciò devi chiamarmi Batgirl, ricordi? Diceva che eravate morti! Credevi che sarebbe stato facile? Che testa dura! proprio come Jim! Beh, per metà l'ho imparato da te! Batgirl, rapporto! eri morto! Eri morto! Adesso soffri dei postumi di un pozzo di Lazzaro! Ti ci ha gettato Talia! Più di una volta! sta provando a scombinata! Sta provando a scombinarti il cervello! Eri morto! Quando? Tempo fa, abbiamo seguito noi il caso! Abbiamo trovato la corte dei Gufi! Sì! E il loro capo era tuo zio Jacob! Jacob! Era! Grazie a tutti!